del Papa nella messa della mattina a casa Santa Marta, troppa ricchezza in mano a pochi, il suo monito. E Bergoglio istituisce un fondo di emergenza per le persone in difficoltà con uno stanziamento iniziale di $750.000. Poi le carceri, col sovraffollamento avverte, si rischia una grave calamità. Ignazio Ingrao. Io vorrei che oggi pregassimo il problema del sovraffollamento nelle carceri. I carcerati sono nel cuore di Francesco. L'anno scorso, nel rito del Giovedì Santo, il Papa aveva lavato i piedi ai detenuti della casa circondariale di Velletri. Quest'anno la cerimonia sarà nella Basilica di San Pietro, ma da casa Santa Marta, Bergoglio lancia un appello. Dove c'è un sovraffollamento, tanta gente lì, c'è il pericolo in questa pandemia che finisca in una calamità grave. E quest'anno Francesco ha chiesto a detenuti, guardie e volontari del carcere di Padova di scrivere le meditazioni della Via Crucis che si terrà la sera del Venerdì Santo in piazza San Pietro anziché al Colosseo. Dimenticare i poveri, dice il Papa, è una forma di negazionismo. Stare dalla loro parte non significa essere comunisti. Ci sono troppi soldi in mano a pochi e tanti che non arrivano a fine mese. Il sistema economico è ingiusto.